della musica, io sono Morgano e lui è Ariso, allora faremo l'ultima trasmissione con i nostri pugnetti, vediamo chi ci sarà stasera, vediamo se per noi è un no o per noi è un sì, adesso vediamo un po', sono un genio e basta, io no, sono solo un genio Sì, scusa un attimo, allora Ariso, adesso vediamo chi abbiamo, avanti il concorrente Un giovane Si presenta male, però è alto, è alto ma si presenta, non hai il fisico di un roll Buongiorno, salve, chi è lei, come si chiama? Lorenzo Cherubini ma in arte Giovanotti Casomai Giovanotto, no Giovanotti perché è plurale, è un nome, volevo un'identità plurale Allora ho scelto questo nome, posso fare una domanda? Secondo lei sono un genio? Un sottogenio? Posso fare una domanda, hai sposato? Ariso Ricordati, ho la prova qua, ho la prova, mi dispiace perché in effetti Cosa fa? Ho scritto io delle canzoni, ho delle canzoni che ho scritto che volevo farvi sentire Poi, insomma, per noi è no Ah, quindi vado via? No, allora torni, la facciamo fare, ne provi una È un bel vedere Vediamo Allora io adesso provo questa, vediamo Per te Piove, senti come piove, madonna come piove, senti come viene giù Piove, senti come piove, madonna come piove, senti come viene giù Piove, senti come piove, madonna come piove Scusi, piove perché canta lei Però c'era quello, c'era piove, piove, c'è quello l'ombrello con la canzone Canta piove Non arriva, purtroppo l'emozione parte ma ci scavalla Potrei provare L'emozione scavalla, non mi arriva, non riesco a fermarla purtroppo E fermala però C'ha qualcosa di meglio di questo, come si chiama, Iacovitti, come ha detto No, no, si chiama Giovanotti Ah, Giovanotti? Lorenzo Cherubini, in arte Giovanotti Giovanotti, va bene Forza vecchioni, va davanti No, ancora dopo, poi più tardi Una romantica, una romantica Forza Aspetta A facci di alla finestra Amore Beh, no, è un attimo, però Dattemi, datemi una chance Gli è la dolla, rifami Ci piace questa cosa della finestra che ho capito, è bella però Sì, eh Ma è perché è una serenata, no? Ah, ho capito, forza A facci di alla finestra, amore mio No, però aspetta, questa è minore Ma questa si è buttata dalla finestra Forza Quando l'ha sentita la cazzo Però la provo meglio A facci di alla finestra, amore mio A facci di al... Eh, no, allora no Lei l'ha scritta ma se l'hai dimenticata Però allora c'è una che si può ballare Eh, faccia quella Io penso positivo perché sono vivo perché sono vivo Io penso positivo perché sono vivo e perché sono vivo Niente nessuno al mondo potrà fermarmi da ragionare Niente nessuno al mondo potrà fermare, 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 fermare Questo da che va Oh, oh, dovete dire oh Questo da che va Oh Questo da che va Oh Lei pensa positivo e noi negativo Eh sì Non ci arriva No, non ci arriva Mi dispiace, io ce l'ho pensatuta proprio Io ci tenevo tanto Guardi, possiamo dire una cosa? È un bravo ragazzo Sì, sì Poi è bello Si, lascia stare Però ci piace tanto Sai che ti dico? Sì Non ci prenderò in qualità di genio Gimmi genio Te lo dico? Sì Eh? Lo dico? Sì Per me è sì Sì, sì Per me è sì No Per noi è sì Giovanotti è sì E lo andiamo ad accogliere Ci leviamo le parrucche perché abbiamo finito gli occhiali Per noi è sì Lorenzo È certo che è sì Sono bello? C'è il rossetto C'è il rossetto per noi è sì Allora, Lorenzo Posso dirti una cosa? Non vedevo l'ora che arrivasse questo momento perché io so il pezzo che stai per fare Il pezzo che stai per fare è bellissimo È una canzone che parla di noi È una canzone che dà anche il titolo al tour che stai facendo